nell'assenza compresi quanta vita ci vuole per capire il come e il cosa dell'amore ma quanti battiti perduti quanto il calore disperso l'imparai sottrendomi alla verità riemerse poi lui lontana un nome reticente sulla punta della lingua io nello spavento nella teoria fui giuda di me stessa allora che non sapevo come può stare nel nome di un'ombra tutta la luce che lui ora riporta alla mia riva grazie